Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Beato Angelico, che dal Cielo segui gli artisti di tutto il mondo, ti preghiamo, perché intercedi presso il Padre, affinché ogni artista cresca in santità di vita, attento ai segni dei tempi, e al proprio ingegno creativo. Ti preghiamo per gli artisti, perché sappiano crescere nella Chiesa, insieme a Cristo e camminare incontro a Lui, e la Sua Divina Misericordia, nelle forme dell'arte, e in attesa del gusto di contenerlo nel cielo. Per tua intercessione, sappiano gli artisti, di ogni arte e cultura contemplare, nel mistero di Cristo incarnato e Redentore, il modello per testimoniare il Vangelo, e rappresentarlo nelle opere, dopo aver riscoperto in sé stessi l'intima presenza di Dio. Intercedi perché, ogni artista impari a ringraziare il Signore, per tutti i doni di grazia, e imitare il tuo mistico raccoglimento, così da impegnarsi al servizio delle arti. Intercedi anche per gli artisti defunti, perché nello splendore della gloria di Dio, essi vengano ricompensati di quanto di sacro, durante la vita terrena, hanno fatto pregustare con le loro opere. Ti chiediamo, infine, di aiutarci a illuminare la nostra mente, e di riscaldare il nostro cuore, per mantenere lo stupore, della nostra fedeltà a Cristo, e realizzarlo ogni giorno nella Chiesa. Sostienici nello sperimentare i tratti della verità, della bellezza e della bontà del Signore, e contemplare il fascino del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Beato Angelico. Prega per noi.